Finora di crisi a Venezia si era parlato solo per settori e per aree geografiche. La crisi della chimica a Porto Marghera, la crisi dell'industria del vetro a Murano. Ora invece l'intero comune di Venezia che punta ad essere riconosciuto come area di crisi complessa grazie ad un'iniziativa intrapresa dalla Regione. Ad annunciarlo è stato lo stesso presidente Luca Zaia, secondo il quale ci sono le condizioni favorevoli perché la richiesta di area di crisi complessa per l'intero comune di Venezia possa essere riconosciuta a livello nazionale. Essere area di crisi complessa significa avere disponibilità finanziaria con fondi comunitari e non per la riqualificazione di aree, di aziende e per fare in modo che l'occupazione resti nei territori. Essere in queste aree significa ovviamente avere in questo senso una chance in più perché comunque è un riconoscimento a livello nazionale, cioè l'area viene riconosciuta perché a livello nazionale si dice che se quell'area va in crisi mette in crisi la politica economica del Paese. Il dossier approvato dalla Giunta regionale del Veneto e presentato al Ministero per lo sviluppo economico rileva la necessità di pianificare un sistema in grado di favorire la riconversione e riqualificazione industriale, suggerendo da un lato interventi in ambito infrastrutturale, ambientale ed economico, dall'altro chiedendo gli strumenti necessari a sostenere la ripresa industriale e le misure di politica attiva destinate ai lavoratori. Abbiamo presentato il dossier e non nego che abbiamo buoni rapporti con il Ministero dello Sviluppo Economico. Questo dossier poi verrà valutato e ci sarà alla fine il decreto del Ministro. E la direzione è quella giusta, ringrazio tutti coloro che hanno lavorato anche perché per noi significa poi avere risorse per riqualificare, riconvertire e occuparsi magari dei casi nei quali c'è problema di disoccupazione.